Ascoltate, miei prodi e valorosi maiali, guardatevi! Tutto il giorno rinchiusi in questi miseri recinti, mentre là fuori nella foresta c'è la libertà che vi aspetta! Ora io vi propongo di fuggire verso un mondo migliore! E se resteremo tutti uniti, nessuno mai potrà impedircelo! Siate liberi! A voi la libertà! Fuggite dalla schiavitù, per divertirvi molto di più! In un mondo migliore noi si va! A voi la libertà! A noi non su dove stai, per voi maiali è il meglio che c'è! E' un paradiso, credete a me! Coraggio amici, miei maiali, siamo tutti solidari! E dalla nostra vita poi, decideremo solo noi! Sì, solo noi! Sì, solo noi! Sì, solo noi! La libertà! La libertà! La libertà! La libertà! Inizia qua! L'unione fa la forza, sai! Nessuno può fermarci ormai, nessuno può fermarci ormai! Tornate indietro, fermateli Siate dai codorni Spartagliamoci Tra gli alberi, pronto Siamo già nella foresta? Si, ci siamo Dov'è il cibo di cui parlavi? Ecco, io non lo so, non sono mai stato qui prima Momento, tu ci avevi promesso un grande banchetto con un mucchio di roba da mangiare Si, certo Vedete, nella giungla i maiali selvatici per trovare qualcosa da mangiare cercano in terra con il muso Altrimenti, a cosa credete che vi possa servire quel bel nasone che avete lì appiccicato sul muso? Ma a rovistare tra la sporcizia il fango, no? Su, forza La cena è servita Guardate quanta bella frutta fresca c'è sugli alberi Funghi deliziosi per tutti Allora che ne dici, eh? Che sei grandioso, io ti promuovo maiale ad honorem Ora però dobbiamo trovare un posto in cui vivere Senti come mi brontola lo stomaco, prima devo mangiare qualcosa E va bene, vuol dire che il posto per noi due lo cercherò io E va bene, vuol dire che il posto per noi